Voldemort, dove l'hai dimenticato il naso? Tu sì che hai il fiuto, eh? Non è il cazzo di naso, amica! Che passione... Voglio farmi una rinoplastica, sono stanco di essere delizio! È una decisione importante, ne hai convinto al cento per cento? Fammi vista, nas, che non rompere! Che attraente, beh... Un naso grosso, un naso grosso... Baccia! Grazie per la bacchetta, signor Ollivander! Era il minimo che potessi fare per James Potter! Oh, mi ha rotto il naso nuovo, quel disgraziato! Ci l'ha la garanzia? Ecco la fattura, la garanzia non c'è! Mi vendicherò, Potter, un giorno o l'altro! Voldemort, sembri un po' ammaccato! Scommetto che ucciderai il figlio di quel tizio!